Non preoccupatevi, vi copro le spalle. La maturazione viene da dentro, come il fallimento. Non corriamo rischi inutili. Lascia che ti potenzi. 5, 4, 3, 2, 1, primo round. Conquistate l'obiettivo. L'angelo sulla tua spalla! Di potenzio! Hanno inflitti aumentati. Quello, madre! Ma che è la sua? C'è ancora bisogno delle mie abilità. Il mio spirito brucia. C'è ancora bisogno delle mie abilità. C'è ancora bisogno della mia abilità. Mente sana in corpo sano. Teneteli lontani dall'obiettivo. Eccomi qua. Questa è l'obiettivo. La sono sull'opera. Attivazione del flusso curativo. Scatenate l'inferno! Sono sottosato. Faccio fuoco e fiamme. E' ora di un nuovo piano. Conquisto l'obiettivo. Tengo che irmi. Ci va in suio. La paola è arrivata. Che, grazie a me. Devo sbrigarmi a tornare. Sono al settimo cielo! Ho preso l'obiettivo. Ho preso l'obiettivo. Possiamo marci. Siamo in inferiorità numerica. Giustizia. Scusate. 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 La solita, ordinaria amministrazione. Abbattermi non fa che rendermi più forte. A-A-P, brigchi di cena. 4. 3. 2. 1. Regrubbiamoci. Secondo l'anno. Conquistate l'obiettivo. Un altro imprevisto e tutto sarà starato. Facciamo un po' di battle! Non lo so, non lo so! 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 Condoglianze! Agrubatevi qui! Non preoccuparti! Scusate! State attenuti! Viaggio in te! Un'altra volta! Rengroppiamoci! La fine prossima! Mi serve una mano qui! Ora no! Si sente? Si copro io! Mi serve una volta! Mi serve una volta! Mi serve una volta! Mi serve una volta! Ma no! Mettetevi a me! Obiettivo sicuro! Avvicinatemi squadra! Renditi al mio volere! Scatenate l'inferno! No! No! Crucial! Mi sto tornando! No! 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 Il Divo vulnerabile. Prendiamolo. Sono tornati a combattere. Chiaro. Nerfa questo. Non credi di fare. Posso proteggervi io. Lo scudo è sottottato. Lascia che me ne occupi io. Ho venuto in terazio l'obiettivo. Vado. Sono tutto nero. Non se ne... La morte non può fermare, vero? Il mio potere si esponde. Nessun problema. Riproviamo. Spaziamo via il nemico dal mare. Arranditi, al mio volere. Tu caprò le bacche. Bene, siete al sicuro. Abilità. A me! Vediamo dopo. Stanno messagliando il mio scudo. Ma non prendi il senso. In persona qualcun altro. Scudo alzato. Ponteggio. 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 Uno a uno. Pronti alla battaglia. Non preoccupatevi, vi copro le spalle. Le mie vecchie amiche. Innovazione e immaginazione. Peccato che tu non le conoscavi. Sopravvivenza del più sano. 5, 4, 3, 2, 1, terzo rato. Curse. L'opiettivo. Ti aiuto. Potenzio i tuoi danni. Guardiamoci. Anni puliti aumentati. Mi serve agghi. Questa è una delle due per la finitatezza. Oh! Questa è una delle due per la finitatezza. Ringrazia la mia etica professionale, dottoressa. Quanto obiettivo ora è attimo? Aiutami. Sistema finuto. E' ora di un nuovo piano Spenditi al mio volere Al tuo fianco Spenditi al mio volere Spenditi al mio volere Spenditi al mio volere Spenditi al mio volere Spenditi al mio volere